Io non so neanche chi sono, o meglio, io so più o meno chi sono, ma non sopporto le persone che si conoscono, che conoscono se stesse e sanno dire io sono fatto così, io sono diventato così, io reagisco così per questo motivo, per quest'altro motivo, io penso, mi comporto così, ma è una mania quella di sapersi descrivere alla perfezione, non lo sappiamo, non lo possiamo sapere, in ogni caso chiunque ama sapersi descrivere. Io sono uno di quelli che, io se uno mi dice questo, allora io sono uno per dirti che non esita a rispondere che, oppure ancora io da sempre a una tal cosa reagisco in un tal modo e così via. Tutti si conoscono, tutti conoscono se stessi, tutti sanno come sono fatti. Io invece posso dirlo, io non so niente, né di me, né delle persone, delle cose che mi circondano, io non capisco niente. Che è una cosa stupenda da dire, che ci vuole amor proprio e consapevolezza e coraggio per dirla, signori, davvero io non capisco un cazzo. Io non capisco niente del mondo che mi circonda, figuriamoci di me, che ne sono un'infima parte. Io non capisco la politica nelle sue sottigliezze, nei suoi meccanismi. Io non capisco gli amici che amo tantissimo, ma che vorrei tutti completamente diversi. Io non capisco i lavori degli altri. Io non so che cosa significhi lavorare in banca, fare uno sport estremo, avere un chiosco di grattachecche sul lungotevere. Io non so che cosa voglia dire. Io non capisco cosa esattamente succeda in borsa. Io non capisco cosa ha in testa la signorina che lavora alla cassa del supermercato dove ho comprato una torta con una stupenda confezione salva fragranza. Quando batte su quei tasti, quando sorride ai clienti, io non la capisco. La potrei guardare per ore e per ore capirei niente. Non capisco se immagina cosa sia per me quella torta, ma soprattutto non capisco se realizza che ha di fronte a sé ogni giorno centinaia di persone di cui non sa niente e di cui va da sé anche lei, mi sono certo. Capisce niente. Ma non è sempre stato così. Quando ero piccolo tutto sembrava più chiaro. Non che lo fosse, ma mi sembrava. Quando ero piccolo sapevo tutto, sapevo ogni cosa e tutto capivo. Quando avevo 16 anni pensavo di essere capace di fare qualsiasi cosa. Datemi un tir, imparerò a guidare il tir. Datemi un deltaplano, imparerò a volare col deltaplano. Spiegatemi qualsiasi concetto, imparerò a maneggiare quel concetto. Posso tutto, posso fare tutto, posso sapere tutto. La vita era semplice, accogliente, comprensibile. Poi una sera a tavola dicevi ai tuoi genitori una cosa che avevi pensato. Secondo me Francesca e Marcello, due loro amici, non sono veramente felici. E i tuoi ti guardavano con tenerezza. Che carino, eh? Ma sono ancora piccolo. Oh, eh? Ancora molto tempo per imparare certe cose. E un'altra volta buttavi lì un qualsiasi pensiero sulla professoressa di matematica o qualcos'altro e tuo padre. Ma non direi cazzate, che ne vuoi sapere tu? Si sbagliavano perché a 16 anni sapevo tutto. Leggero, incosciente, coraggioso. A 20 i primi dubbi, intorno ai 25 le prime incertezze. A 28 il terreno ha iniziato a mancarmi sotto i piedi. A 30 anni non capivo più niente. Crescerai, imparerai. Non è vero. Ma certo, crescerai, imparerai. Tutte bugie. Andrebbe detto l'esatto contrario. Crescerai, eh? La vita sarà ancora più complicata. Diventerai adulto e non capirai niente. Goditi questo momento. Goditi i giudizi dati così in scioltezza. A cazzo di cane. Goditi i mille errori, le mille spericolatezze, le mille improvvisazioni del cuore. Sorridi a chi ti considera ingenuo, ti dice sei un immaturo. Non ascoltare chi ti rinfaccia scelte azzardate e passi falsi. Un giorno sarai tu a rinfacciare a te stesso. Sarai tu. E sarà dolorosissimo. Grazie.